Applausi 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 Mi resta manco il padre che fu scorollino è mia è mia Si che non siete voi venuto a parlarvi di segreti sovra la vita Ah, si! Che sturdetto! Ovviescenza veruna atta penetrare il femminile a cune. Però... Gli sceni sono queste! Favrete immediatamente tornare al vostro esilio! Nel altro, il bodice dei mesci è tra gli argomenti scientifici mio favorito. Altissima! Io mi sento da qualsiasi distanza. Mi inchino a sua signoria. Ecco il modicino! Dottore! Vedete che io passi il resto della mia vita a cucire mutande per i nostri! Ma è buono, che vedi che non ho se! Ah, bella, madonna in polso! Ma partizia rigida che è pur morta! No, dottore, riposa in pace! Ma è di ghiaccio! Eh, se la ne veste è da una donna espansiva! Dottore! Ma come c'era? Avreste castiglato il veroce pallovarista! Si caffegna un cancher noto sulla sua... ...ventitudine! A chi spuota in suga il cane in te il muso! Questo non è un animale! Ma è un gozo di gallina! Un gozo di gallina! No! Facciamo un altro modo! Orecchino, prova quelli delle funi! Scenderai la cesta per la finestra di dietro! A presto! Va bene che nessuno ti veda, eh! Non vi dubite, patron! La vedrà che mi insegnerò la meglio! No! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.